Buonasera a tutti, benvenuti in un nuovo capitolo di Ante Omnia o Ante Insomnia. Insomma, oggi parliamo del diavolo. Questo sarà il primo di due capitoli collegati che vi ho già accennato. La catena si chiamerà Diabolus perché tratterà temi legati al diavolo. Primo capitolo, quello di oggi, Arlecchino. Secondo capitolo, il mistero della pietra azzurra, diabolica. E allora, perché li ho chiamati così? Perché oggi ho deciso di iniziare con questo primo capitolo, perché ho pensato di produrre questo documentario, di fare questa ricerca, di condividerla con voi più che altro, perché mi saltano agli occhi tante cose. Intanto, giusto perché mi saltano agli occhi tante cose, avete mai visto nella mappa del Mago di Oz che c'è il Maryland? Che vale, va bene, è scritto Maryland, però pronunciato è come il Maryland. E allora pensavo io, c'entra niente. Poi, pensando al Maryland, ho anche pensato, c'entra niente New York, che è la grande mela, con la mela del peccato, con la mela toroide, con la mela frattale, con la mela del Macintosh? Perché la mela? Perché New York si chiama la grande mela? C'è qualcosa che ha a che vedere con la radiazione, i frattali, che riconduce a una forma di una mela? Ma devo investigare ancora di più, perché non so, magari sto dicendo stronzate, o magari ci ho pigliato una volta su questa mela e devo pulire l'idea, perché devo assolutamente capire se andare dritto in una strada o no. Ma la mela è qualcosa che secondo me già non è un frutto. Tralasciamo. Adesso iniziamo con Arlecchino, questo personaggio da Venezia a Napoli. Questa è una rappresentazione, si dice, pare sia del 1671. Arlecchino con un bastone, con la faccia nera. Vive al limite tra un castello che vola e un mondo nell'entroterra. Che cosa vuol dire? Che vive al limite tra un castello che vola e un mondo nell'entroterra. Bazzica sempre da solo all'inferno e Gerusalemme non libererà. Iniziate a pensare, ma cos'è Arlecchino? Non è una persona. O non come noi. Arlecchino, capo di questa truppa di morti che sfilava in inverno, aveva uno scheletro azzurro,